Ciao a tutti e benvenuti sul mio canale. Oggi utilizzerò un colore molto bello, un tocco di blu, per creare un trucco facile per principianti che valorizzi soprattutto gli occhi marroni. Il blu però fa risaltare anche gli occhi verdi e spesso anche quelli azzurri, ma utilizzatelo con parsimonia, solo nella congiuntiva o sotto la rima inferiore. Il primo colore che utilizzo è questo marrone medio. E lo prelevo con un pennello da sfumatura veramente molto molto ampio, forse uno dei più ampi che ho. Adesso andrò a realizzare un'ampia sfumatura, quindi non dovete assolutamente essere precise nello sfumare questo ombretto. Scarico il pennello nell'angolo esterno dell'occhio, salgo nella piega. Deve essere una sfumatura molto molto ampia. Alla fine creerò un'ombra che va a enfatizzare lo sguardo, ma rimane naturale. Quindi andate su e giù, andate sempre verso l'alto, insistete nell'angolo esterno dell'occhio. Colore che si sfuma secondo me molto molto bene, non crea macchie. E questo è il primo step. Secondo step e secondo prodotto. Illumino la palpebra con questo ombretto che è bianco. L'effetto finale è satinato. Lo applico sulla palpebra partendo dal centro. Ricordate, non andate sulla zona scura perché questa zona deve rimanere più scura. Potete andare fino all'angolo interno dell'occhio. Riprendo il primo pennello da sfumatura che ho utilizzato e sfumo leggermente questa zona per fondere insieme questi due colori. Dovete creare questa sfumatura, qui avrete una zona un pochino più scura e qua la zona invece più chiara sulla palpebra mobile che va ad illuminare lo sguardo. Passo al prossimo step e al prossimo prodotto. Utilizzerò una matita long lasting waterproof blu, ve l'ho già fatta vedere altre volte, per me è un colore bellissimo e mette veramente tanto in risalto gli occhi marroni, ma io me la immagino anche con gli occhi verdi, verde oliva, quindi provate. E vi do un'alternativa, è la matita Enigma di Neve Cosmetics, che è molto simile come tonalità. Faremo una bordatura sia sopra che sotto con questa matita waterproof. Il blu si deve vedere, quindi io vi consiglio di fare dei piccoli trattini. Non aspettate di fare tutta la riga e poi sfumarla, ad esempio voglio fare la codina, ne applico un altro po' e la sfumo verso l'alto. Potete anche utilizzare un eyeliner blu, anche se non è un colore, soprattutto questo blu che è un blu elettrico, facilissimo da trovare, però se lo trovate siete fortunate. Lo stesso colore da applicare anche sotto. Fino a circa metà occhio, poi va sfumato. A me piace applicarlo anche dentro la rima inferiore. Se il blu sopra e sotto vi sembra tanto, potete anche scurirlo sopra con una matita o con un ombretto. Potete usare anche l'ombretto. Un po' più scuro, nero. Lo picchiettate sopra, già il vostro colore diventerà un blu notte, un blu più scuro. Ci sarà una differenza e potrete anche sfumarlo a questo punto. E finisco con il mascara che è l'ultimo prodotto.
Questo è un trucco occhi semplice, da giorno. Potete abbinare un rossetto che abbia anche un colore diverso da quello che ho utilizzato io, più intenso. Vi saluto e aspetto i vostri commenti su questo trucco. Soprattutto fatemi sapere se è abbastanza semplice e portabile. Vi aspetto mercoledì con un nuovo tutorial trucco. Un bacione, a mercoledì!